Dante e Terzine from the world Siamo arrivati all'ultimo video che chiude questa rassegna iniziata dalla Casa della Poesia di Como a marzo per celebrare i 700 anni dalla morte del sommo poeta Dante Alighieri Abbiamo raccolto tanti video di poeti stranieri che leggono nella loro lingua madre terzine tratte da canti della Divina Commedia Sul nostro sito potete trovare tutti i video così come anche i commenti che i poeti hanno fatto alle terzine lette il sito è www.lacasadelapoesiadicomo.com e li trovate anche sul canale YouTube della Casa della Poesia di Como Quest'ultimo video che chiude la rassegna è di Iulia Picalova poetessa russa che si è laureata in lettere presso l'Università di San Pietroburgo ma ha anche un diploma in Business Administration negli Stati Uniti in California è anche una brava musicista per la precisione pianista e ha vinto anche dei premi ha avuto dei riconoscimenti prestigiosi anche per questa sua attività inoltre Iulia Picalova è stata inserita anche nella antologia edita dalla Casa della Poesia di Como in un lago infinite promesse dove abbiamo raccolto scritti sia in lingua madre che tradotti in italiano alcuni dei poeti che sono passati in diversi anni nelle varie edizioni del Festival Internazionale di Poesia e Europa in Versi hanno dedicato al nostro lago i loro versi vi ringrazio per l'ascolto e auguro a tutti una buona serata Hi, I'm Giulia Picalova, a Russian poet living in Italy Today I will read you a small dialogue between Dante and Virgil from Inferno, Canto 24 It encourages greatly when your spirit is low Hello, I'm Giulia Picalova, a Russian poet, a live in Italy I'm glad to presentare la Russia in progette «Torzino Miro», in cui poeti so all the world читano bajevole comediato sulle nomi sulle nostre idiote I've chosen a big dialogue between Dante and Virgilio di 24-a song «Ada» Il molto pomerà, se si falle d'essi духom A russi i citatori Uslussi il dialogo Scuose vieni Con Puskin E con Pusternac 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 Translation By Mikhail Lozinski It took him As many years To translate As it took Dante To compose The Divine Comedy A russi si A russi A russi A russi Un Walter That so A R ressens A russi A russi A on Resse A russi A russi A REMA Buts appropri A unite A russi Bianca A russi A synes A russi A russi A russi A russi GQ A russi Il mondo di tra l'espoiesi, come la palla in vento e la palla di puccia. Vieni, vieni la doma, non c'è la domanda, non c'è la doma, se non c'è la doma, come la tua carne, la qu'on cadette. Eccanè la distanza, non c'è la tua luna, non c'è la tua luna, e se sentirà, puoi la tua luna. Тогда Я встал Я показать хотел, что я дышу свободнее, чем на деле И молвил так Идем Я бодр и смел Go on For I'm strong and bold Va Kiss on forte e ardito Grazie